I don't know what you've been told L'operazione ha la sua età, eh? Che cosa c'entra la mia età, scusi, eh? Non lo so mica io Giovani o vecchi o meno giovani Siamo tutti nelle mani di Dio, no? Eh, non lo so mica Di cosa fai oggi pomeriggio? Oggi pomeriggio potrei essere morto Il nostro non è un convento, è un gioco nelle coppie Allora, domani? E tu cosa gli hai risposto? E io gli ho risposto... A domani? Risposta... Spezzante Dio ci ha messo una settimana a fare il creato Gli ho iniziato solo questa mattina E lui? Ha chiuso la porta Romantico Vero? Prima l'ha aperta Poi mi ha parlato E poi l'ha richiusa Eh, eh, eh In effetti, se prima la chiudeva e poi le rispondeva C'era qualcosa che non è andata Esatto Melius abbondare Lo dice anche il latino Melius Abbondare Quante ficere Non è che mi devo offendere sempre Azzurra Ne sembra in modo questo? Eh Così capisci quello che mi fai passare tu, non l'ha L'amore Love is in the air Chi si fa gli occhi da triglia si piglia Sono abbastanza convinto che non esista questo detto Lo so L'ho inventato io Se lo vuoi usare basta che mi citi, ok? Numero di scarpe Ehm 29 31 Ambo Che so ste gravi nasce Ma che ne so Però pure te lo studia, no? Che Dio ci aiuti Ehm